Pace, pace, io vi saluto tutti nel nome del Signor Gesù. Amen. Cerco solo di, come al solito, di collegarmi con gli amici di Facebook e possiamo partire. Dio vi benedica, vi saluto e sono contento per questa giornata, per il fatto che possiamo condividere la parola di Dio insieme anche oggi. Fino a poco fa non ero sicuro di potermi connettere adesso per questa diretta, no? E veramente ringrazio il Signore perché è possibile, perché l'ha reso possibile, perché ultimamente ho tantissimi, ho sempre degli impegni, sempre delle mie cose che devo sistemare, fare, oppure alcuni delle mie occupazioni, perciò ma ringrazio Dio tutte le volte che Lui permette che possiamo avere un tempo per poter parlare della sua parola, per poter condividere magari qualche argomento che può aiutarci che può edificarci, diciamo ricordo che come avevo detto l'altra volta, no? C'è quell'argomento sulle visioni che noi sicuramente faremo. Avevo già fatto le introduzioni, però oggi non me la sono sentito di farlo oggi, perciò noi lo faremo magari in settimana oppure nel weekend. Comunque appena possibile faremo quell'argomento perché voglio farlo in modo dettagliato. Gloria a Dio. Oggi ho visto un argomento su cui ho avuto a cuore di poter condividere con voi, è la politica. È la politica. Oggi come oggi penso che non stupisce nessuno. La politica oggi è diventata forse una delle più grandi religioni del mondo, nel senso che tutti si buttano nella politica, ciascuno per un motivo qualunque, per un motivo che solo loro sanno. C'è chi per un giusto motivo, c'è chi per un motivo per interessi, ecco, come comunque sia la politica comunque è un cerchio di interessi, quindi qualunque siano magari le proposte oppure le idee che possono portare, che possono dire, che possono promettere, comunque sia è un discorso di interessi. E chi è più, molto spesso chi è più furbo oppure chi è più, sì, è la furbizia, chi è più furbo riesce a trascinare con sé tante votazioni oppure a trascinare con sé tante persone. Ma il mio discorso oggi non è il fatto della politica oppure il fatto se chiunque può fare politica o no. Il mio discorso riguarda il credente. Il credente, io intendo credente, non quelli che dicono sono cristiano e poi non vivono come Cristo oppure non se ne fregano di Cristo. Oppure quelli che dicono sono cristiano e poi magari li vedi in chiesa una volta all'anno. Cioè, io intendo cristiano la persona che ha fatto l'esperienza della nuova nascita, cioè una persona che una volta camminava nelle tenebre, camminava lontano da Dio e poi a un certo punto della sua vita ha deciso di fare marcia indietro, ok, quindi di girare le spalle al mondo, al peccato, alla disobbedienza a Dio e di abbracciare la fede in Cristo. Quello lo chiamo cristiano, e da quel momento che ha abbracciato la fede in Cristo la sua vita sta cambiando. Noi non saremo mai perfetti su questa terra, però la vita di una tale persona cambia di giorno in giorno. Quello intendo vero cristiano. Per me, per quanto mi riguarda, ok, anche se lo trovate nella mia vita, ditemi che non sono vero cristiano. Quindi se mi vedete per esempio, oppure se vedete qualcuno che proclama di essere cristiano, ma non vive la parola di Dio, cioè vive un'altra vita, completamente fuori dai comandamenti del Signore. Ok, gloria a Dio. Per questo Gesù diceva che molti
mi diranno nell'ultimo giorno, Signore, non abbiamo noi fatto questo, ma lui dirà, non vi ho conosciuto, non vi ho mai conosciuto. Quindi io intendo cristiano la persona che cammina secondo la parola di Dio. Per questo il mio argomento di oggi riguarda il vero cristiano. Quindi i non credenti, non importa, possono fare la politica come non possono fare, ma la domanda che voglio fare insieme a voi oggi, che vogliamo magari trattare oggi, è di sapere se i credenti, se i cristiani possono fare la politica. Possono fare la politica. Io vi rispondo direttamente e poi dopo vedrete il perché. Io vi posso dire che il credente può, quindi no, la mia risposta è sì e no. Il credente può fare la politica sì, ma può fare la politica anche no. Vi spiegherò il perché il credente può fare la politica o non può fare la politica. Perché se andiamo un po' nelle sante scritture, nella Bibbia, troveremo le persone che hanno lavorato al potere, che hanno lavorato magari, io non parlo magari dei re di Israele, perché i re di Israele comunque erano già nel popolo di Israele e poi Israele era la nazione di Dio, per dire, ok, quindi vuol dire che erano re, però re di una nazione che apparteneva già al Signore. Perciò Davide non poteva essere, come dire, non poteva essere come un politico, nel senso che, perché comunque lui era un re del popolo e del Signore, perciò tutte le cose che facevano lì erano rispetto al popolo di Dio, quindi erano già diciamo, era già il popolo scelto. Quindi io voglio invece stendermi un po' più di là, vedere un po' i credenti oppure i profeti oppure gli uomini di Dio che hanno lavorato nei governi magari stranieri. E un po' il mio discorso della politica riguarda soprattutto quegli uomini che hanno lavorato nei governi stranieri, come Daniele. Daniele ha lavorato nel governo ok, quindi no, lui ha lavorato nel, diciamo, governo straniero. Ok, noi lo possiamo vedere nei tempi del re Ciro e poi il re Nabucodonosor. Daniele ha lavorato lì. E noi possiamo vedere che anche i suoi amici, per esempio Abednego, Shadrach, hanno lavorato in quel tempo, in quel governo, e Daniele era governatore. Daniele era governatore di tutto il paese di Persia. Vediamo un po', voglio leggere un po', quindi possiamo anche vedere, magari vediamo un po' Daniele, vediamo Daniele 1, possiamo anche vedere. Quindi Daniele nel regno di Babilonia e i suoi compagni. Noi vediamo che il re di Babilonia aveva bisogno di alcuni uomini per l'amministrazione del suo popolo e visto che avevano deportato alcuni alcune persone dal popolo di Israele a Babilonia, di quelle persone lì il re voleva alcuni per essere assunti nel suo regno e hanno scelto Daniele con i suoi compagni. Quindi questo vuol dire che in quel punto, in quel diciamo aspetto, si può dire che un credente può fare la politica, ma vediamo che tipo di credente. Vediamo se sono credenti così oppure credenti, cioè noi vediamo che Daniele aveva una chiamata ben specifica. È il Signore che mandò Daniele in quel posto lì a fare la politica, a fare quello lì. Amen. Ok, quindi possiamo leggere anche in Daniele 6, dal primo versetto. Parve bene a Dario era il re di Babilonia, di affidare l'amministrazione del suo regno a 120 satrapi, distribuiti in tutte le province del regno. Abbassiamo un po' il volume. Del regno. Sopra di loro nominò 3 capi, uno dei quali era Daniele. Quindi sopra tutte le persone che dovevano governare al suo regno, aveva nominato 3, di quale c'era uno che era un credente, Daniele.
e il re non dovesse soffrire di alcun danno. Amen. Questo Daniele si distingueva tra i capi e i satrapi, perché c'era in lui uno spirito straordinario. Il re pensava di stabilirlo, soprattutto il suo regno. Il re voleva farlo proprio, diciamo, viceré, oppure premier. Allora i capi e i satrapi cercarono di trovare un'occasione per accusare Daniele circa l'amministrazione del regno, ma non potevano trovare alcuna occasione né alcun motivo di riprensione, perché egli era fedele e non c'era in lui alcuna mancanza da poterli rimproverare. Daniele era fedele. Noi vediamo che Daniele lavorava nel ministero oppure nel governo di re di Babilonia, era uno dei suoi ministri e il re voleva farlo premier. Quindi i suoi colleghi, che erano anche loro sicuramente ministri, erano gelosi, e i suoi colleghi erano dei non convertiti, erano dei pagani, avevano altri dei e tutte queste cose. Quegli uomini dissero dunque: noi non avremo nessun pretesto per accusare questo Daniele se non lo troviamo in quello che concerne la legge del suo Dio. Avevano osservato la vita di Daniele durante tutti quegli anni lì, avevano visto che era un uomo che camminava secondo la parola di Dio. Nonostante Daniele era in quel governo dove c'era tutta l'idolatria, dove c'era, non so, sicuramente falsità, imbroglio e tutto, Daniele, nonostante in quel governo, camminava con il Signore. Era assiduo alle leggi del Signore. Daniele era uno che rispettava le leggi di Dio, e lui li rispettava così tanto che quelli che erano intorno a lui sapevano che per farlo cadere oppure per prenderlo nella loro trappola bisognava solo cercare di montare Daniele, quindi di portarlo a disobbedire alla legge di Dio, oppure di portarlo in una condizione in cui dovrà scegliere o la legge di Dio oppure la propria vita. Quindi vedete un po', vedete che tipo di persone Dio può usare per magari far entrare in politica. Oggi come oggi, se siamo sinceri, quanti cristiani possono fare come Daniele? Quanti? Eppure tanti cristiani vogliono fare politica, tanti cristiani pensano, ma quanti cristiani possono anche avvicinarsi alla vita di Daniele? Alla vita di Daniele. E non dimentichiamo che questo Daniele, come leggeremo dopo, è stato messo alla prova. È stato messo alla prova, e essendo stato messo alla prova, vediamo che ha superato la prova e non ha rinnegato Dio. Tanti cristiani, ci sono cristiani che una volta si sono messi nella politica, erano cristiani che amavano Dio, cristiani, ma una volta che sono entrati lì, i compromessi si sono compromessi così tanto che veramente, no, oggi non si sa nemmeno chi, non si sa più chi è chi, sono soltanto lì credenti di nome, ma ci sono tante cose che fanno oppure che di cui si sono compromessi così tanto che hanno paura di aprire la bocca, perché anche loro temono della loro vita stessa, perché tanti segreti non lo possono dire, perché si sono compromessi così tanto. Quanti cristiani possono affermare come Daniele, possono avere una vita così tale che veramente i propri colleghi, per poterli portare magari non so, a fare qualcosa che può costargli la vita, no? E di mettere questa persona davanti a una scelta, scegliere Dio oppure morire. Vediamo, allora i capi e satrapi vennero tumultuosamente preso il re e gli dissero: vivi in eterno, o re Dario. Tutti i capi del regno, i prefetti, vedete, tutte queste persone sono in politica. Quindi la politica non è nata oggi, perché oggi, no, c'è questa cosa che sembra che c'è un boom politico, sembra che la politica sia nata oggi. Non è nata oggi, la politica esiste dall'Antico Testamento, c'erano già politici. Non è nata oggi, è che in ogni cosa Satana cerca sempre il modo per
e per intrappolare tanti cristiani. Cerca sempre il modo come fare per ingannare tanti cristiani. In questa generazione usa tutti i mezzi possibili per far sì che i cristiani magari non si concentrano più sulla ricerca di Dio, sulla santificazione, sulle cose che li porteranno in cielo, ma si concentrano sulla politica. Ci sono cristiani che ascoltano più discorsi politici che evangeli, che non so prediche. E poi ci sono cristiani che parlano più di politica che della Bibbia. Quindi con i loro amici parlano più di politica che di cercare di predicare il Vangelo della grazia. E in questo il diavolo sta riuscendo. Perché anche i pastori, tanti pastori, sono dentro. Ci sono pastori che sul loro post è solo politica. Non c'è più, prima era il Vangelo, pian piano politica, adesso è solo politica. Noi vediamo i pericoli di inserire la politica nella Chiesa. Amen. Intanto voglio continuare questa lettura, no? E tutti i capi del regno, i prefetti, i satrapi, i consiglieri, i governatori, queste cose sono parole che esistono anche oggi. I governatori esistono oggi. Si sono accordati perché il re promulghi un decreto. Anche i decreti ci sono anche oggi, e imponga un severo divieto. Chiunque per un periodo di 30 giorni rivolgerà una richiesta a qualsiasi Dio piccolo o uomo, tranne che a te, o re, sia gettato nella fossa del leone. Ora, promulga il divieto e firma il decreto, perché sia immutabile conformemente alla legge dei Medi e dei Persiani, che è irrevocabile. Il re Dario quindi firmò il decreto, come si fa oggi, e il divieto. Tutte queste cose si fanno oggi, ma che decreti sono? Sono per la gloria di Dio oppure per la gloria del mondo? Sono per gli interessi di Dio oppure per gli interessi del mondo? Se sei in un partito politico, per dire, e firmano decreti sull'omosessualità, non lo so, diciamo sono a favore dell'omosessualità, sono a favore di tutte queste cose, e tu sei lì credente, sei lì, inconscientemente oppure indirettamente, anche tu stai firmando quei decreti, anche tu stai in accordo in quei decreti. Tu non puoi dire io sono di quel partito politico, di quell'altro partito politico, ma non accetto quello che fanno, no. Se sei in un partito politico, che sia, io prendo a caso, che sia, non so, che sia, diciamo, Forza Italia, Lega, non lo so, Movimento 5 Stelle, che sia anche, non lo so, ci sono Liberi, Uguali, tutti questi partiti che veramente, quindi no, che sia tutti questi partiti, anche il partito della famiglia, tutti questi partiti. Quindi se sei in mezzo e che lì per esempio nei loro decreti che vogliono presentare allo Stato magari, no? Non so, i loro punti su cui magari locano, c'è anche l'omosessualità, anche se ci sono tanti bei punti e all'interno c'è l'omosessualità, c'è che si può sposare, divorziare, si può abortire, c'è anche quello lì. Tu stai anche con loro confermando, tu stai dando la tua approvazione. Anche loro, ok, stai dando anche te la tua approvazione a questi decreti, a queste cose. Quando Daniele seppe che il decreto era firmato, andò a casa sua e tenne le finestre della sua camera superiore aperte verso Gerusalemme. 3 volte al giorno si metteva in ginocchio, pregava e ringraziava il suo Dio, come era solito fare anche prima. Amen. Quindi Daniele, noi possiamo semplicemente vedere un po' che vita aveva Daniele, qual è la vita che Daniele aveva. Daniele non era un credente che oggi è con Dio, domani no, era un credente serio. Dio non può mandare in politica persone non serie.
perché lui sa benissimo che è un campo minato. La politica è un campo minato. Io francamente posso solo dire che se mi dicono che un credente può o non fare la politica, io posso dire c'è più no che sì, perché questi sì sono solo eccezioni. Perché come Gesù, per esempio, se vi ricordate anche c'è un passo, per esempio, no? Se mi ricordo bene, Gesù quando volevano farlo re, era mi sembra Giovanni 6, quando volevano fare Gesù re, lui ha detto che no, Gesù è scappato, perché Gesù stesso diceva che il mio regno non è di questo mondo. Questo è in Giovanni 18. Il mio regno non è di questo mondo. Gesù stesso poteva fare politica, aveva tutto per fare la politica. I miracoli, la parola. Gesù aveva il verbo, la parola. Convinceva con la parola. Gesù aveva tutto, il carisma, aveva tutto per fare politica. E gli uomini hanno visto questi carismi, hanno pensato, mamma mia, se lo prendiamo per metterlo in politica, sarà il nostro re. Ma lui ha detto, lui è scappato e poi anche davanti a Pilato ha detto, il mio regno non è di questo mondo. Se il mio regno fosse di questo mondo, i miei angeli avrebbero combattuto per me. Gesù poteva fare politica, Gesù aveva tutto, gli apostoli potevano fare politica, Paolo era uno che aveva il verbo, che aveva la parola convincente, Paolo aveva studiato, aveva tutto per fare politica, eppure questi, nessuno di loro. E come ho detto prima, la politica non è nata oggi. La politica, come abbiamo visto in Daniele, esisteva già al tempo di Daniele, la politica c'era già. Ma questi uomini hanno, ok, quindi, ma abbiamo visto che questi uomini hanno servito Dio e abbiamo visto che Daniele, che era nel governo del re diciamo, del re persiano, no? Noi abbiamo visto che Daniele faceva la differenza, non con le chiacchiere. Non è perché ci mettiamo su Facebook e poi cominciamo a dire no, si può fare politica, si può, ok, non basta. Bisogna fare la differenza con la stessa vita, con la nostra vita, con il nostro modo di fare. Siamo pronti a andare contro le leggi del nostro proprio partito politico, contro le leggi lì per dimostrare che noi vogliamo un partito politico magari che difenda in tutto, a 360 gradi, quindi gli interessi di Dio. Possiamo ammetterlo? Ci sono partiti politici, per esempio, che vi presenteranno le loro cose. Gli interessi di Dio lì sono difesi magari per 2-3%. Tutto il resto sono interessi per l'uomo, interessi per la convivenza con il peccato, interessi, tutto è lì. Quanti partiti politici possono, anche quelli che si dicono cristiani, se andate in fondo, quanti partiti politici, anche quelli detti cristiani, possono dire al 100% che difendono la causa di Dio al 100%? Non ci sono, non ci sono, non ci sono. Oppure che difendono gli interessi della Bibbia al 100%, non ci sono. Tutti vi dirà, diciamo, tutti presentano i loro pro, i loro contro. Vedete che ci sono più contro rispetto alla parola di Dio che pro. E purtroppo tanti cristiani continuano lì a sognare. Mi fa ridere, fratelli, io ve lo dico con tutto l'amore di Cristo, mi fa ridere quando, per esempio, vedo i cristiani e anche i pastori sperare che la politica salvi l'Italia. Mi fa proprio ridere, perché veramente non abbiamo ancora capito che solo il Signore può salvare la nazione. Solo il Signore. Dio non ha bisogno, veramente, Dio non ha bisogno del nostro aiuto per salvare la nazione. Dio non ha bisogno. Ci sono state nazioni che hanno visto grandi risvegli senza che ci fosse nessuno nel governo, nessun cristiano nel governo. Ci sono state nazioni così. Ma i credenti si sono ritirati, hanno pregato, digiunato, pregato. Dio ha sconvolto tutto e ha portato il risveglio.
risveglio spirituale, risveglio politico, risveglio economico, risveglio su tutti gli aspetti. Dio è capace di farlo. Se il mio popolo sul quale è invocato il mio nome si umilia, prega, cerca la mia faccia e si converte dalle sue vie malvagie, io li esaudirò dal cielo, gli perdonerò i suoi peccati, guarirò il suo paese. Quindi Dio non ha bisogno per forza della mano umana per poter realizzare i suoi disegni. Dio può realizzarlo senza il nostro intervento. Se vi ricordate un po', voglio leggere, visto che che sono già riscaldato, voglio leggere un passo in Cronache 36, dal versetto 22. Nel primo anno di Ciro, abbiamo visto Ciro, se vi ricordate, quando abbiamo letto Daniele, nel primo anno di Ciro, re di Persia, affinché si adempisse la parola del Signore pronunciata per bocca di Geremia. Geremia era un credente e Ciro era un pagano. Geremia aveva profetizzato su Israele, su ciò che sarebbe accaduto a Israele, sulla loro deportazione, sul numero di anni che sarebbero rimasti in deportazione e sul loro rientro. Geremia aveva profetizzato questo, tutto questo. E cosa succede? Il Signore destò lo spirito di Ciro, non credente, pagano, re di Persia, il quale ha voce e per regno, il quale ha voce e per iscritto fece pubblicare per tutto il suo regno questo editto. Così dice Ciro, re di Persia, il Signore Dio dei cieli mi ha dato tutti i regni della terra ed egli mi ha comandato di costruirgli una casa a Gerusalemme che si trova in Giuda. Chiunque fra voi è del suo popolo, sia il Signore il suo Dio con lui e parta. Vedete un po', Dio con la bocca del profeta Geremia aveva profetizzato quello che sarebbe successo a Israele per le loro disobbedienze e tutto, che sarebbero state deportati in Babilonia, Persia e tutto. E poi il Signore prometteva anche che sarebbero tornati dopo. E allora cosa succede? Che il Signore va e parla al re di Persia, un non credente, un pagano, uno che di Dio non conosceva. Il Signore parla a questo uomo. Il Signore parla a lui. E cosa succede? Per fargli capire quello che vuole, per dirgli di far ritornare il suo popolo in Israele perché costruiscano il Tempio a Gerusalemme. Dio può usare chiunque vuole, fratelli. Dio può servirsi, perché ho sentito a volte persone dire: ma se in politica non ci siamo noi cristiani, allora come faremo? Allora no, è perché vogliamo ragionare come gli uomini ragionano. Dio può, il Signore è fedele nelle sue promesse. Se il mio popolo sul quale è invocato il mio nome si umila, prega, cerca la mia faccia e si converte dalle sue vie malvagie, io le esaudirò dal cielo, di perdonerò il suo peccato, guarirò il suo paese. Non ha detto guarirò la sua famiglia, il suo paese. Dio è capace di guarire l'Italia, che ci sia credenti o meno in politica, che ci siano credenti o meno nel governo. Dio è capace di guarire la nazione. Dio è capace di farlo oggi. Noi non serviamo un Dio che muore nel tempo, cioè quello che ha fatto nell'Antico Testamento. Oggi siamo nel modernismo, non lo può più fare. Se tu credi a un Dio così, vuol dire che il tuo Dio non è il Dio che non cambia mai, non è il Dio della Bibbia. Il nostro Dio è il Dio supremo, che può ogni cosa, Quindi, cosa sto dicendo? Come ho detto prima, non sto dicendo che un credente non può fare politica. Per questo vi ho preso l'esempio di Daniele. E vi ho fatto vedere che Daniele era un credente ed era nel governo del re di Persia. Ma vi sto dicendo semplicemente, se Dio non vi ha chiamato, se non avete una chiamata specifica,
a entrare in politica, fratelli, non entrare, sorella, non entrare. Perché tanti hanno venduto la loro fede cristiana nella politica. Ci sono tante persone che sono entrate in politica, erano persone timorose di Dio, persone che amavano Dio e tutto. Oggi tutto questo è passato. Oggi continuano a dire Dio, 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 ma quando vedete le loro azioni non c'è più nulla di profondo, nulla di spirituale. Ci sono credenti che sono in politica, e poi sono, non lo so, e poi magari non sono nei decreti dove magari si va a uccidere a destra e a sinistra, dove veramente, e non possono più dire nulla, perché sanno tante cose e se parlano rischiano anche loro di finire male. Se Dio non ti ha chiamato in politica, fratelli, non ci andare. E come sapere che Dio mi ha chiamato in politica? Prima di tutto, guarda la tua relazione con Dio. Guarda la tua relazione con Dio. Veramente, abbiamo visto l'esempio di Daniele. Vedete la vita di Daniele, una persona consacrata. Daniele è stato pronto. Daniele è stato pronto a andare alla fossa dei leoni, purché di non sottomettersi ai decreti peccaminosi, ai decreti malvagi del re. Daniele è andato nella fossa dei leoni, perché lui era in quel governo, quindi non si dovevano punire iniziando da lui, che si era opposto al decreto del re. Se tu non hai una comunione con Dio così profonda, non ti opporrai in questo modo. Prima o poi ti sottometterai con quei sacrapi e poi diventerai un idolatra. Anche se continuerai a dire Dio, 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 loro sapranno che di te sei solo un religioso, che sei solo un religioso, che non c'è nulla di serio su questo credente, quella credente. Daniele, quindi non prendiamo spesso la scusa che non c'era Daniele che era in politica e poi tutti vogliamo fare anche politica. No, guarda la vita di Daniele. Fa un paragone tra la tua vita e la vita di Daniele. Daniele ha vinto ha vinto in quel regno. Vediamo il perché. Lui ha vinto in quel regno perché era consacrato a Dio. Era consacrato a Dio. Per questo Daniele è uscito dalla fossa dei leoni, perché lui ha saputo opporsi al decreto del re senza compromesso, cioè si è opposto totalmente, perché aveva quella capacità, perché camminava con Dio, era serio. La Bibbia dice che, vedete un po' la vita, 3 volte al giorno, come già faceva, ha continuato a pregare 3 volte al giorno. Quanti politici cristiani possono dire che pregano? Molti non pregano, fratelli, non pregano, non spendono tempo a leggere la Bibbia, spendono tempo su i discorsi politici, non lo so, sui loro decreti, cosa devono fare per avere più persone, più seguaci. È quello, è diciamo un discorso di interessi. Quanti cristiani che sono nella politica possono dire sinceramente, io come Daniele prego 3 volte al giorno sul serio, cerco Dio, mi santifico, lì in mezzo ai miei colleghi, testimonio di Gesù Cristo. Io porto nel nostro, non lo so, partito, governo, la parola di Dio, che tutti sanno che sono un credente così serio con Dio. Quanti possono dire? Molti sono lì, ma quando sono in mezzo ai loro, non lo so, ai loro colleghi politici, non parlano di Dio. Non parlano di Dio, e quando sono fuori, che davanti a altri credenti fanno finta di essere credenti, ma quando arrivano lì in mezzo, quando devono decidere di quale legge devono portare avanti, di quale, non lo so, diciamo quale proposte di governo devono portare avanti, tanti sono cristiani, sono in mezzo, non parlano, perché sanno che se parlano li mettono fuori.
perché sanno che se cominciano a dire no, no, bisogna accettare questo, li mettono fuori, ma perché hanno degli interessi lì, perché vogliono anche loro governare, vogliono che li vedano in TV, vogliono che un giorno magari li diano qualche città, qualche provincia, non so, allora lì stanno lì dietro e tacciono, non possono dire niente, non dicono niente. E quando vengono in chiesa fanno finta di essere credenti, no fratelli, la politica è piena di tanti compromessi, non lo possiamo negare. Basta vedere questi partiti politici quando si avvicinano le elezioni. Tante promesse, promesse. È la gara di chi fa più promesse, di chi è più furbo a fare promesse di cui riuscirà a attirarsi tanta gente. Poi quando vincono le elezioni, subito il giorno dopo, oppure subito dopo l'intervista, non so, li intervistano, subito lì, quando parlano, il linguaggio cambia. Il linguaggio cambia totalmente. Quelle cose che dicevano non faremo mai questa associazione con quello, noi non faremo mai questo. Appena vincono le elezioni cambia il discorso. Questa è la politica. Questa è la politica. Perciò non possiamo stare a fingere che non c'è, no, possiamo cambiare le leggi di una nazione con la preghiera. Possiamo cambiare le leggi. Dio non ha bisogno di noi, non so, dell'uomo per poter cambiare qualcosa. Dio l'ha dimostrato, si è servito del re di Ciro per andare a costruire il suo tempio a Gerusalemme. Un re pagano, un re che non conosceva il Signore, un re pagano. Dio si è servito di lui per dire va a costruire il mio tempio a Gerusalemme. E lui ha mandato le persone ad andare a costruire. Perché Dio ci ha fatto vedere questo, che è capace di tutto. È capace di tutto. Non abbiamo bisogno, Dio non ha bisogno di te, non ha bisogno di me. Se vuole fare qualcosa lo fa. Lo fa. Con la preghiera Dio risponde. Dio è capace, se vuole che un decreto magari non passi in governo, quando i credenti pregano, Dio è capace di creare confusione in mezzo a loro e quel decreto non passa. Il problema oggi è che i credenti pregano meno e pensano di cambiare le cose con la loro mente, con la loro saggezza, pensano e non cambia. Daniele era in mezzo al governo, ma sapete quante volte pregava? 3 volte al giorno, sicuramente per quelle 3 volte al giorno, e stava lì a pregare per le cose che lui vedeva lì, che non andavano. Stava a pregare per alcuni decreti forse che il re voleva fare che non erano buoni. Stava lì a pregare. Ma i credenti oggi, quando vogliono andare in politica, non è per quello, è perché sperano che domani saranno famosi, domani vinceranno qualcosa, domani avranno questo, perché oggi la politica è vista come la scappatoia. Tutti quelli, anche quelli che non vogliono studiare, che non vogliono, perché hanno visto che in politica ci arriva oggi tutti, ci vanno anche loro. Ed è questo. E pensiamo che anche noi credenti faremo questo. Se Dio ti ha chiamato a fare politica, fa. Ma se non è Lui che ti ha chiamato a fare politica, ti dico, sei in un campo minato, prima o poi rischi di pietinare, di calpestare qualche bomba, qualche cosa che distruggerà la tua fede. Prima o poi rischi di entrare in associazioni segrete. E perché non voglio entrare, diciamo, in questa diretta, non voglio entrare nell'aspetto spirituale. Ci sono tanti partiti politici dove per arrivare, dove per scavare, magari non per, diciamo, dove per scavare, per, diciamo, scalare, arrivare fino in capo, no? Ci sono cose che devi fare, alcuni patti che devi fare, se non lo fai non ci arrivi. Ci sono molti di questi partiti politici alla testa lì, non ci arrivi così. Ci sono cose, poi ti faranno andare nelle camere segrete, nelle cose segrete, è lì che tutto si decide. Ma su questo numero voglio solo soffermarmi sull'aspetto che tutti vediamo, per dirvi che se Dio non ha
Quindi vediamo un po', quando Daniele è uscito dalla fossa del leone, vediamo cosa successe. Perché il re aveva visto che Daniele non aveva onorato oppure rispettato il suo decreto. Cosa è successo? Il re l'ha gettato nella fossa dei leoni, e il re che era pagano, che non serviva a Dio, nonostante questo re, no? Nonostante questo re, diciamo, no, era al corrente della costruzione del tempio lì a Gerusalemme, no? Perché comunque, diciamo, perché colui che era prima di lui aveva iniziato i lavori. Nonostante questo re era a conoscenza di tutto questo, non l'ha impedito di mettere Daniele in prigione, di mettere Daniele nella fossa dei leoni. Perché quando le persone non conoscono Dio, non lo conoscono, anche se qualche volta fanno il bene, non è per quello che sono cristiani, non lo conoscono. Quindi vediamo cosa dice questo quiz, no? Perché a volte vedo spesso su Facebook se un presidente magari scrive qualcosa su Dio così, oh lui è credente, oh lui è credente. Un presidente che si sa che di Dio non ha mai voluto di Dio. Però se dice per esempio io credo in Dio, punto. Cioè, oh è diventato credente. No, no, fratelli, attenzione, attenzione. Poi, allora il re fu molto contento e ordinò che Daniele, questo è Daniele 6, versetto 23, e ordinò che Daniele fosse tirato fuori dalla fossa. Daniele fu tirato fuori dalla fossa e non si trovò su di lui nessuna ferita, perché aveva avuto fiducia nel suo Dio. Per ordine del re, gli uomini che avevano accusato Daniele furono presi e gettati nella fossa dei leoni con i loro figli, mogli e tutto. Poi 26, al versetto 26, no, al versetto 25 possiamo anche leggere. Allora il re Dario scrisse alle genti di ogni popolo, nazione e lingua che abitavano su tutta la terra: pace e prosperità vi siano date in abbondanza. Io decreto che in tutto il territorio del mio regno, vedete, tutto è partito da un'obbedienza di Daniele, e vedete, esce un decreto. Se il popolo di Dio obbedisce alla parola di Dio, cammina come il Signore vuole, si sottomette alla parola di Dio, fratelli, i decreti a favore di Dio usciranno dal governo, con o senza il nostro consenso, con o senza che ci sia per forza qualcuno lì al governo, perché Dio vigila sulla sua parola, Dio vigila sulle sue promesse. Io decreto che in tutto il territorio del mio regno si tema e si rispetti il Dio di Daniele, perché è il Dio vivente che dura in eterno. Il suo regno non sarà mai distrutto e il suo dominio durerà sino alla fine. Egli libera e salva, fa segni e prodigi in cielo e in terra. È lui che ha liberato Daniele dalla zampa dei leoni. Amen. Non mi allargherò troppo, però volevo semplicemente per questa prima parte dirvi che per quanto riguarda la mia risposta su può un credente fare politica oppure entrare in politica o no, io rispondo sì e no. Oggi abbiamo visto perché io dico sì, soprattutto nel senso sì, ma c'è più no che sì, come ho detto prima, c'è più no che sì. Perché veramente quello sì è solo, non so, per dei casi particolari. Quando Dio chiama un suo figlio in politica si vede, si vede. Se vai in quel partito vedi, si vede che quella persona è stata chiamata. Perché nonostante si trova lì, la legge di Dio non la calpesta. Nonostante si trova lì, non accetta nessun compromesso. È una persona che cammina con Dio, che è integro, anche nel governo, è integro. Il suo lavoro si farà notare, che qua c'è un lavoro veramente particolare. Ci sono stati presidenti cristiani, ma durante il loro mandato si è visto che c'era una differenza, che c'era la differenza. Come ci sono stati presidenti falsi cristiani, si è visto. Perciò
Dio può, sì, Dio può chiamare un credente a fare politica, ma sono numeri veramente così piccoli, sono in pochi numeri, sono in pochi numeri. Se tu ti azzardi oppure se tu ti butti nella politica senza una vita spirituale seria con Dio, senza una certa consacrazione a Dio che ti possa portare a dire no davanti a quei decreti. Come ho detto, per esempio, ci sono partiti politici che ti presenteranno 10 punti delle loro proposte di, diciamo, governo. In quei 10 punti solo 2 vanno bene con la parola di Dio. 8 sono contro la parola di Dio, matrimoni gay, non so, tutte le cose contro la parola di Dio. E se tu ti metti in quel partito politico, che lo vuoi o no, stai appoggiando quello che stanno facendo. Stai appoggiando semplicemente quello che stanno facendo. Non puoi dire io sono in quel partito politico, ma io accetto quel punto, ma non accetto quel punto. No, se tu ti proclami, se tu ti dici sono di questo partito politico, tu stai accettando tutto quello che fanno. Tutto quello che fanno. Perché loro come partito politico si ritengono quel partito politico perché hanno quei punti e tutti credono in quei punti. Tu non puoi dire io sono di quel partito politico, però io voglio solo quei 2 o 3 punti, quell'altro punti. No, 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 non esiste. Non esiste. Quindi per questo io credo fermamente che il discorso politico per i credenti deve stare lontano dai credenti. Fratelli, parliamo di Gesù più che mai in questa generazione, hanno più bisogno di Gesù che di tutte quelle cose. Poi se Dio ti chiama in politica, fratello, si vedrà, si vedrà, si vedrà. Sì, sì, no, no, veramente fratello, anche io lo credo fermamente, anche io lo credo fermamente, per questo dico che c'è più no che sì, perché veramente solo in casi particolari ho visto, per esempio, Dio per un determinato concetto permette che un suo figlio che aveva scelto quindi entrarsi nella politica per cambiare qualcosa. Ma quelle persone lì, quando entrano, cambiano e si vede un cambiamento totale per la giustizia, per la verità, però quanti cristiani entrano lì e non cambiano niente, anzi si compromettono ai loro decreti, a tutte quelle menzogne e bugie. Ce ne sono tanti. Su 10, su 100 credenti che entrano in politica, non sono 1000, forse solo uno è veramente stato mandato. Tutto il resto entra per degli interessi. Amen. Amen. Vi ringrazio per l'attenzione, che il Signore vi benedica. Ci vediamo alla prossima. Pace, pace, pace.